sento ormai una stilla di sudore, una cosa fuori posto, un muscoletto un po' più rilassato, niente. Mi ringrazia, poi lasciandomi andare mi fa: I want to tell you something, please, you are very melodical. Thank you. E me ne vado, scendo le scale del camerino dell'Arena di Verona, mi guardo con Ricky, con cui lavoravo. Che cazzo significa? Cioè, ma che avrò voluto dire? E siamo stati tipo ora, tutt'ora, sono passati 16 anni e io mi domando che vorrà dire you are very melodical, perché ho chiesto a madrelingua, perché tutta sta melodia io non, appunto per il discorso del tutto il resto di un giorno per giorno costruire, non è che mi sono mai riconosciuto. E poi i melodici chi sono? Ora pensi, musica italiana, melodico, inizi a pensare, no? Ai nostri cantanti melodici. E lì non è che mi trovavo troppo in sintonia, quindi forse lui voleva dire che c'era una legge, una sensazione di comunque di melodismo, di leggerezza, di cantabilità. Ma non lo so. Secondo me si è sbagliato, non lo sapevo, ma mi fa piacere. Verde, sono contento. Senti, qua. Una somma di passi che arrivano a 100, scelte sbagliate che ho capito col tempo, ogni voto buttato di centimetro in più, come ogni minuto che abbiamo sprecato non tornerà. Gli averi umani e le case popolari, i bed and breakfast affittati agli studenti americani, hanno vinto i superattici a 3.000 euro al mese, le puttane lungo i viali, sulle strade con solari, hanno vinto i pendolari, ha perso la città, ha perso un sogno, abbiamo perso il fiato per parlarci, ha perso la città, la comunità, abbiamo perso la voglia di parlarci. E quando mi sveglio è tutto passato, finta che io mi nascondo e tu mi vieni a cercare, e anche se non mi trovi tu non ti arrendi, perché magari è soltanto che mi hai cercato nel posto sbagliato. Sono finta, non mi spavento,
mai potessi scegliere, che mi addormenti.